Mi dimetto prima del verdetto, qualunque esso sia, affronterò la sentenza da libero cittadino. Lo ha detto il presidente della regione Lombardo nel corso della conferenza stampa per lo scambio di auguri di Pasqua con i giornalisti, il giorno dopo della richiesta di rinvio a giudizio per associazione mafiosa e voto di scambio aggravato. Se l'udienza preliminare non può che concludersi col rinvio o con l'archiviazione, perché il Presidente non corra il rischio del rinvio, si dimetterà un momento prima del verdetto. Ci fosse anche un'archiviazione, così come se ci fosse un rito abbreviato, prima di una sentenza il Presidente della Regione si dimetterà da Presidente della Regione ed eventualmente accetterà, come è ovvio che sia, comunque serenamente, un verdetto da cittadino. Sui tempi delle sue ormai certe dimissioni, Lombardo non ha escluso elezioni anticipate ed ha aggiunto: con i miei alleati, con cui ho condotto un'azione riformista senza precedenti in questa regione, assumerò ogni decisione. Lombardo ha detto che dimostrerà la sua estraneità ai fatti, anche perché il provvedimento si fonda sulle dichiarazioni del pentito Di Gati, che parla di sostegno a un candidato che non era dell'MPA ed in quel periodo il partito non esisteva nemmeno. Questo provvedimento che è assurdo perché, per esempio, si fonda sulle dichiarazioni del signor Di Gati, il quale nei primi 6 mesi della sua collaborazione ha dichiarato di avere sostenuto un tal candidato che non era dell'MPA nel 2006. Prima l'MPA non c'era, né ad Agrigento né in altre parti della Sicilia, se non a Catania e a Messina. Quindi delle menzogne per cui sarà ovviamente sarà perseguito.